A questo punto quindi ci occupiamo, come vi ho già detto in presentazione, di questa nuova parte e do perciò il benvenuto ai professori Philippe Mérier e Enrico Bottero, che ringrazio veramente tantissimo per aver accolto il nostro invito, rinnovando il loro supporto al nostro gruppo di lavoro e al nostro impegno. Come detto in apertura, a Philippe Mérier chiederemo di guidarci a ragionare sull'educare all'autonomia liberandoci dai luoghi comuni, per evitare delle pericolose polarizzazioni che vedono da un lato l'autoritarismo e dall'altro la rinuncia, fino a richiedere di esercitare una libertà di cui non si dispone, dimenticando che la formazione alla libertà prevede un'importante azione pedagogica attenta a una crescita responsabile che metta al centro l'autoregolazione. Come anticipato con la presentazione dell'incontro, a questo tema Philippe Mérier ha dedicato il capitolo 5 del suo Pedagogia dei luoghi comuni e concetti chiave, intitolato proprio L'educazione alla libertà, che ha dato anche titolo a questo suo intervento di oggi. Ma chi è Philippe Mérier? Due parole per chi ancora magari non ha avuto modo di incontrarlo. Il professor Mérier è autore di numerosi libri tradotti in tutto il mondo, ha insegnato in Francia in quasi tutti gli ordini di scuola, ha guidato molte ricerche sulla scuola e ha partecipato all'elaborazione di importanti riforme scolastiche nel suo paese. E oggi è professore emerito di Scienze dell'Educazione all'Università Lumière Lyon 2 ed è presidente dei CEMEA francesi, quindi Centri di Esercitazione e Metodi dell'Educazione Attiva. Vi daremo la bibliografia, ma inizio a dirvi che tra i suoi libri tradotti in lingua italiana, quelli più recenti sono Una scuola per l'emancipazione, Armando del 2020, Pedagogia, appunto quello che vi ho appena citato, dai luoghi comuni ai concetti chiave, e poi Fare scuola, fare la scuola, fare scuola, e poi Democrazia e Pedagogia, e vedremo poi nella bibliografia, comunque avrete modo di vedere altro. Ha un suo sito internet, ma anche nella pagina di Enrico Bottero possiamo accedere, abbiamo la possibilità di leggere tanti suoi documenti in lingua italiana. Philippe Mérier è già stato con noi lo scorso anno all'interno degli incontri dedicati al costruire cittadinanza, con un contributo su educare la cittadinanza oggi e perché e come. E sarà ancora con noi a settembre, il 21 e il 22, questa volta in presenza, per due interessanti conferenze educative di cui vi anticipo già i titoli, che sono Accompagnare ciascuno e costruire il senso del vivere insieme e Cosa può fare ancora la scuola per la democrazia. E vedete che già queste conferenze sono strettamente legate ai temi sia dell'anno scorso che a quello di oggi. Ad accompagnarlo abbiamo il pedagogista Enrico Bottero, anche lui abbiamo avuto il piacere di averlo con noi sia in presenza che online, e lo incontreremo presto il prossimo 5 maggio con un incontro dedicato all'eredità dell'educazione nuova, ma in questa occasione Enrico Bottero, così come lo scorso anno, assicurerà la traduzione in italiano dell'intervento del professor Mérier. Allora, con piacere io gli affido Enrico questa parte dell'incontro, ringraziando ancora entrambi per avere gentilmente accolto il nostro invito. Enrico, professor Mérier, a voi la parola. Grazie Enrica. Io lascio subito la parola a Philippe, ringraziandolo di essere qui e soprattutto col piacere di rivederci, ecco, perché è un po' di tempo che se noi non ci rincontriamo, speriamo di rincontrarci presto. Gli lascio subito la parola, dico solo che il tema dell'educazione alla libertà, soprattutto in questo momento piuttosto tragico per l'Europa, il tema della libertà dell'uomo, torna ad essere un tema centrale. Noi sappiamo che la libertà non è solo assenza di guerra, ma è anche saper vivere insieme agli altri, rifiutando la violenza, e qui l'educazione può giocare il suo ruolo. Per cui direi che mai più di come oggi il tema della libertà sia un tema da discutere e all'ordine del giorno. Grazie Philippe, ti lascio volentieri la parola. À toi, c'est à toi. Grazie. Bonjour à toutes et tous, et je suis très heureux de vous retrouver aujourd'hui à distance et de travailler avec vous sur ce thème de l'éducation à la liberté.
Allora, sono molto contento di essere con voi e soprattutto di oggi di trattare con voi questo tema dell'educazione alla libertà. Tu veux partager le diaporama, Philippe? Dans un instant. Après, ok. Ça va. Il y a trois handicaps que nous devons surmonter ensemble cet après-midi. Le premier handicap, c'est celui de la langue, mais grâce à mon ami Enrico Botero, nous surmontons ce handicap et j'essaierai de ne pas trop le mettre en difficulté pour la traduction. Ah, merci, merci. Allora, ci sono 3 handicap in questa giornata. Ovviamente il primo è quello della lingua, dice che non cercherà di non mettermi troppo in difficoltà, visto che io non sono un interprete. Le deuxième handicap, c'est celui de la distance malgré l'écran. C'est vrai que depuis que nous avons repris la possibilité de nous rencontrer en réalité pour de vrai, nous mesurons à quel point les visioconférences sont utiles, mais elles sont aussi très frustrantes parce qu'on ne voit pas réellement les gens à qui l'on s'adresse, on ne les connaît pas réellement et on a toujours peur de ne pas être en phase avec eux. L'altro problema ovviamente è la distanza. Noi abbiamo imparato adesso che stiamo per uscire, diciamo, dalla chiusura della pandemia, quanto sia importante anche la mancanza del contatto diretto con le persone. Abbiamo cercato di supplire, ma questo non è riuscito a supplire questa assenza, diciamo, in qualche modo del contatto diretto tra di noi. Et le troisième handicap, bien sûr, c'est la difficulté du sujet sur lequel vous m'avez demandé de travailler en peu de temps, qui est un sujet qui demanderait à lui seul au moins une vingtaine de conférences d'1 heure pour pouvoir être approché un tout petit peu. C'est un sujet très difficile. Il terzo problema, il terzo handicap è l'argomento, perché mi avete chiesto un argomento molto difficile che richiederebbe almeno 20 ore di intervento. E quindi cercherò in qualche modo di supplire a questa nostra assenza di tempo. Alors, je vais vous proposer quelques remarques qui ne seront pas exhaustives et qui n'ont pour seul objectif que de nous aider à réfléchir ensemble à cette question. Vi porrò solo alcune osservazioni che hanno solo lo scopo di aiutarvi un po' a riflettere su questa questione così importante. Avant d'aborder la question d'éduquer à la liberté, nous pouvons d'ores et déjà quand même consacrer quelques minutes à réfléchir ensemble sur la difficulté même de l'éducation, de ce que c'est qu'éduquer. Allora, prima di parlare di educazione alla libertà, vorremmo riflettere prima qualche minuto sulla difficoltà dell'educazione in quanto tale, cioè di che cosa vuol dire educare. L'éducation est une entreprise toujours complexe dans la mesure où elle articule, et c'est toujours très compliqué de le faire, 2 postulats qui sont à la fois nécessaires et largement opposés. Allora, il compito di educare è un compito sempre complesso, molto complesso, perché fa riferimento a 2 postulati che spesso sono, diciamo, opposti tra loro, ma entrambi necessari, cioè quello di educabilità e di libertà. Le postulat de l'éducabilité est indispensable parce que c'est ce qui fonde notre métier d'enseignant. Nous devons faire le pari que chaque être, chaque élève est éducable, c'est-à-dire qu'il peut apprendre et qu'il peut grandir, qu'il n'y a aucune fatalité que nous ne pouvons surmonter. Allora, il postulato di educabilità è un postulato necessario perché ogni educatore deve partire dal postulato secondo cui tutti possono apprendere e non c'è nessun blocco che può impedire la possibilità di educare per tutti. Mais éduquer, ça n'est pas fabriquer. Éduquer un élève, c'est accompagner un sujet et non pas fabriquer un objet. Allora, educare non è fabbricare, ma è accompagnare qualcuno. Non è fabbricare un oggetto. J'ai écrit un petit livre il y a quelques années qui s'intitulait Frankenstein pédagogue. Je montrais à quel point il y avait une sorte de fascination pour la fabrication
qui nous menait toujours au contraire de l'éducation. Allora, qualche anno fa ho scritto un libro che si chiamava Frankenstein educatore, tra l'altro è stato tradotto in italiano da Junior, in cui affrontavo il tema della fascinazione che può subire l'educatore dall'esigenza, dalla tentazione di costruire l'altro. Ecco. Oui, parce que l'autre est un sujet, et pour qu'il devienne réellement un sujet, eh bien, je dois lui laisser la possibilité, comme disait Pestalozzi, de se faire œuvre de lui-même. Ecco, se l'altro è un soggetto, io devo lasciargli la possibilità, come diceva Pestalozzi, di fare in modo che si costruisca da se stesso. Alors, il nous faut en permanence composer avec le postulat d'éducabilité, mais aussi avec le postulat de la liberté, au nom duquel c'est à chacune et chacun, finalement, de grandir et d'apprendre. E quindi noi dobbiamo avere a che fare col postulato della libertà, perché il crescere dipende da ciascuno e dalla scelta di ciascuno di volere crescere e imparare. C'est le sens de la fameuse formule de Jean-Jacques Rousseau dans Les Milles, quand il dit « Jeune instituteur, je vous prêche un art difficile, c'est de tout faire en ne faisant rien ». E qui riprendo Rousseau, in quella famosa frase di Rousseau che dice: caro maestro, ti predico un'arte difficile, fare tutto senza fare nulla. Alors, tout faire parce que je n'ai jamais fini d'organiser le milieu, de préparer des ressources, de mettre en place des situations d'apprentissage. Fare tutto, che vuol dire non fermarsi mai di organizzare delle situazioni di apprendimento, di organizzare l'ambiente, eccetera. Mais ne rien faire parce que dans ces situations-là, c'est à l'enfant, c'est à l'élève, c'est à l'adolescent, c'est à celui qui apprend de s'engager. Il ne peut pas, je ne peux pas apprendre à sa place, c'est à lui de prendre la décision, et cette décision, je peux la favoriser, mais non pas me substituer à elle. Fare nulla sta per io non posso sostituirmi a lui, sarà sempre lui a prendere la decisione, accettare se, come e quando apprendere. Si nous pouvions déclencher la liberté, ça ne serait plus la liberté. Se noi potessimo far scattare la libertà, automaticamente non sarebbe più la libertà. Et donc, nous sommes, nous autres éducateurs, des gens qui créons un environnement, un espace, des situations éducatives qui rendent possible pour l'autre l'émergence de sa liberté. Allora il nostro compito è quello di creare uno spazio, creare delle situazioni che rendano possibile per l'altro l'emergere della sua libertà. Mais la liberté est un défi difficile, y compris pour un enfant, parce que, comme l'ont montré les existentialistes il y a déjà quelque temps, nous ne souhaitons pas toujours être libres. Ecco, la libertà è una sfida difficile, perché come ci hanno dimostrato gli esistenzialisti tempo fa, noi non vogliamo sempre essere liberi. Parfois, nous préférons nous enfermer dans une identité, dans une essence, qui en réalité nous prive de notre liberté, mais nous satisfait parce qu'elle nous évite de prendre le risque de l'action quotidienne. A volte noi preferiamo richiuderci dentro un'essenza, chiuderci in un'identità, perché ci dà sicurezza e nella nostra vita quotidiana. Lo vediamo adesso. Les élèves eux-mêmes dans l'école sont parfois attirés par une forme d'essentialisation de leur nature. Par exemple, il y a des élèves qui se revendiquent comme des cancres dans la mesure où cela leur confère une identité qui les dispense de s'engager dans la liberté. Allora, gli allievi sono spesso attirati dall'essenzializzazione, cioè dal rinchiudersi dentro una categorizzazione. Pensiamo a quei ragazzi che si vivono come gli ultimi, gli incapaci, e questo a volte è
come dire, è una qualcosa che loro scelgono e che accettano perché costruiscono la loro identità come incapaci, come gli ultimi. Oui, et on connaît bien ce paradoxe de ces élèves qui ne peuvent réussir qu'une seule chose, c'est leur propre échec. Il paradosso è che ci sono degli allievi che pensano di poter riuscire in una sola cosa, il loro insuccesso. Parce que à l'école, c'est très difficile. Il y a des tas de choses qu'on ne peut pas réussir. Mais il y a une chose que tout le monde peut réussir à faire, c'est à échouer. A scuola ci sono tante cose che non si possono fare, ma c'è una sola cosa che tutti possono fare, fallire. Et très souvent, c'est la seule liberté que nous laissons à nos élèves. E spesso è l'unica libertà che lasciamo ai nostri allievi. Alors, éduquer est donc une entreprise difficile. C'est une entreprise rendue d'autant plus difficile par la modernité. Educare è un'impresa difficile, ma è un'impresa difficile soprattutto in epoca moderna. Je vais très rapidement évoquer quelques éléments constitutifs de cette modernité, mais qui ne sont évidemment pas complets ni exhaustifs. Adesso vedremo alcuni elementi di questa modernità che però non sono completi né esaustivi. Nous avons vécu il y a déjà quelques années la fin des sociétés holistiques, c'est-à-dire la fin des sociétés où les individus se comportaient spontanément comme le collectif leur demandait de le faire. Allora, abbiamo assistito alla fine delle società olistiche, cioè in quelle società in cui le persone si comportavano come il collettivo gli domandava e gli richiedeva di fare in modo obbligatorio. Chacun d'entre nous revendique de pouvoir se comporter comme il le souhaite, d'une manière que l'on pourrait appeler quasiment démocrate, métaphysiquement démocrate même. Ciascuno di noi pensa di potersi comportare come desidera in un modo che si potrebbe dire essere metafisicamente democratici. Nous voulons choisir la totalité des éléments de notre vie. Nous voulons légitimement choisir cela. Chacun veut choisir sa vie, mais le bien commun reste relativement introuvable et rien ne garantit que les choix individuels construisent du bien commun. Ciascuno vuole fare le proprie scelte nella vita, ma tutto questo non garantisce che ci sia il bene comune. Le scelte individuali insieme, unite, non necessariamente fanno un bene comune. Alors, par ailleurs, le statut de l'enfant a changé et l'infantile a été enrôlé par la publicité, par ce que nous appelons le capitalisme pulsionnel, qui exalte non pas la liberté, mais la régression pulsionnelle que l'on confond trop souvent avec la liberté. Allora, nella società di adesso lo status dell'infanzia è cambiato, perché l'infantile viene utilizzato da quello che si può chiamare il capitalismo pulsionale, diciamo così, andando in contrasto perciò a quella che dovrebbe essere la vera libertà, ma promuovendo l'infantilizzazione. La confusion entre la pulsion et la liberté est une confusion constitutive de notre système économique marchand, de notre système même numérique, puisque c'est la composante essentielle des réseaux sociaux, par exemple. Ecco, la confusione tra la pulsione e la libertà è una caratteristica del nostro sistema economico, anche del sistema digitale. Pensiamo ai social network, dove la confusione tra pulsione e libertà è continua. Et l'enfant, il est convaincu que faire son caprice, céder à sa pulsion, c'est être libre. E il ragazzo è convinto che cedere ai propri capricci, alle proprie pulsioni, vuol dire essere libero. Or, ces pulsions, elles sont très largement déterminées par l'environnement, elles sont très largement déterminées par le système marchand, elles sont très largement déterminées par la publicité, mais aussi par l'environnement plus proche, par la famille. Et elles ne sont en rien, ces pulsions,
l'expression d'une liberté réfléchie et consciente. Le pulsioni non sono affatto un'espressione diciamo, di una riflessione e di una coscienza vera, perché sono dettate dalle regole del mercato, dalla mercatizzazione, a volte dalla famiglia, dall'ambiente esterno, eccetera. Et c'est d'autant plus difficile pour nous à l'école d'éduquer à la liberté que nos élèves confondent la liberté et le caprice, la liberté et la pulsion, et que chaque fois que nous essayons de les faire passer du réflexe à la réflexivité, ils ont le sentiment que, loin de favoriser leur liberté, on l'entrave. Allora, a scuola è difficile far capire la differenza tra la libertà e il capriccio, tra la libertà e la pulsione, e spesso quando noi vogliamo lavorare sulla libertà, per molti ragazzi questo lavoro può essere vissuto come dire, in contrasto rispetto alla libertà, perché la loro libertà spesso viene intesa come pulsione e manifestazione della pulsione. Alors à tout cela s'ajoutent d'autres phénomènes que vous connaissez bien. Nous serions entrés dans l'ère de la post-vérité avec les théories du complot, par exemple, qui se développent aujourd'hui d'une manière extrêmement nombreuse et très rapide. E adesso c'è un ulteriore fenomeno che complica la faccenda. Noi viviamo nell'epoca della post-verità, della diffusione delle teorie del complotto che si stanno sviluppando in modo sempre più veloce nella società. Et tout cela rend difficile pour nos enfants l'accès à ce que le philosophe Alain Badiou appelle la densité de la pensée. La pensée qui n'est pas le caprice, la pensée qui prend du temps, la pensée qui réfléchit et la pensée qui décide en connaissance de cause. Questo rende ancora più difficile lavorare nella direzione di quello che il filosofo Alain Badiou chiamava la densità del pensiero, che è quella che ci permette di analizzare le cose in profondità e diventare sempre più consapevoli. Alors pour avancer dans cette question de l'éducation à la liberté, peut-être peut-on tenter de comprendre ce que pourrait signifier le verbe essentiel émanciper. Allora, per cercare di andare più a fondo, proviamo a analizzare ciò che significa il verbo essenziale emancipare. Peut-être peut-on rappeler que chacun d'entre nous, en tant qu'être humain, nous sommes des êtres contingents qui avons émergé d'une certaine manière. Nous sommes faits par notre hérédité, nous sommes faits par notre environnement, nous sommes faits par notre histoire, et que tout cela aboutit au fait que chaque être humain est singulier et que sa singularité est irréductible. Allora noi siamo abbiamo un'eredità, siamo figli del nostro ambiente, della nostra storia, insomma ciascuno di noi ha una singolarità e un'individualità che pensiamo non sia riducibile ad altro. Mais ce qui caractérise l'être humain et ce qui nous permet d'avoir confiance dans cette éducation à la liberté, c'est que si l'être humain a été fait, il n'est pas enfermé dans ce qu'il a fait. Et formé à l'émancipation, c'est poser sans cesse à l'autre, à nos élèves, à nos enfants, à nos adolescents, la question importante qui est: que fais-tu toi, que peux-tu faire toi librement de ce qui t'a fait? La caratteristica degli esseri umani però è quella di non limitarsi alla loro eredità, al loro ambiente, alla loro storia, ma al fatto che hanno la possibilità di porsi questa domanda, di accettare questa sfida: che cosa fai tu con ciò di cui sei fatto, cioè a partire di questa tua eredità, di questa tua storia, di questo tuo ambiente, come ne tieni conto per crescere? Il nous faut éviter là deux dérives symétriques. Une première dérive symétrique qui serait
l'enfermement dans une identité définitive et une deuxième dérive symétrique qui serait l'illusion que l'on peut faire abstraction de tout ce dont nous héritons. Ecco, ci sono due derive possibili di fronte a questo problema. La prima è la chiusura identitaria, nella propria identità di partenza e non volerne uscire. L'altra è l'illusione di non doverne tenere conto, di non tenere conto dell'importanza dei condizionamenti che abbiamo ricevuto. Et donc, l'éducation à la liberté, c'est à la fois une éducation à l'acceptation de ce qui nous a fait et une éducation à la capacité à dépasser ce qui nous a fait. Allora, educare significa educare all'emancipazione, vuol dire da una parte educare all'accettazione di ciò che siamo fatti, ma anche alla capacità di andare oltre, Alors, ce qui complique l'éducation à la liberté, c'est que l'éducateur que nous sommes a besoin en permanence de classer les élèves, de classer les personnes, d'identifier les troubles de leur comportement, les troubles de leur apprentissage, d'identifier leur niveau, etc. Et que ce phénomène d'identification et de classification risque d'aboutir à un phénomène d'essentialisation, c'est-à-dire avec le fait que, au bout du compte, nous privilégions une sorte de nature définitive de la personne par rapport à la possibilité qu'aurait cette personne et qu'a cette personne de se dépasser. Allora, la complicazione è dovuta al fatto che l'educatore ha bisogno di classificare, no? Cioè di classificare, categorizzare i propri allievi a seconda dei livelli di apprendimento, delle sue capacità, eccetera. E qui c'è il rischio di essenzializzazione, cioè sostanzialmente di privilegiare la natura di questa classificazione per ciascun ragazzo, una natura che poi lo imbriglia e gli impedisce di andare oltre. Quindi questo è il rischio e la complicazione della nostra esigenza di classificare. Nous avons par exemple aujourd'hui une multitude de classifications sur les troubles de l'apprentissage. Noi abbiamo un sacco di classificazioni oggi sulle difficoltà di apprendimento, per esempio. On pourrait dire de tel enfant, il est dyslexique. Si può dire che quel bambino è dislessico. Le danger, c'est de l'enfermer dans sa dyslexie. Il pericolo è di rinchiuderlo nella sua dislessia. D'autant plus que les classifications sont toujours fondées sur le paradigme déficitariste. Tanto più che le classificazioni sono sempre fondate sul paradigma deficitario, cioè che partono da un deficit, non da una possibilità. On dit d'un élève, il est dyslexique, mais on pourrait dire, cet élève est dyslexique, mais il est passionné par les dinosaures, le football, et il a lu déjà un livre. Mais ce n'est pas ce qu'on dit. On insiste toujours sur le déficit, mais on ne voit que très rarement les possibilités qui sont ouvertes par les richesses e les projets qu'il peut avoir. Si dice di un allievo che è dislessico, ma non sempre si dice gli piace il calcio, gli piacciono i dinosauri e così via, tutte le altre possibilità. Si preferisce parlare di ciò che non ha più che di tutte le possibilità che lui ha per crescere, per emanciparsi. C'est presque plus important pour moi, enseignant, en tout cas c'est aussi important pour moi, enseignant, de savoir que cet enfant est passionné par les dinosaures que de savoir qu'il est dyslexique. C'est en sachant qu'il est passionné par les dinosaures que je pourrais peut-être lui faire engager un projet qui lui permettra, avec l'aide nécessaire, de surmonter sa dyslexie. Allora, è più importante per un insegnante sapere che un bambino è appassionato dai dinosauri più di quanto non sia interessante sapere che è dislessico, perché a partire da questo suo interesse sui dinosauri posso impegnarlo in un'attività che forse lo aiuterà a superare la sua dislessia.
Et nous touchons là en réalité à la signification même du verbe émanciper. E lì andiamo al significato stesso del verbo emancipare. Émanciper, c'est permettre à l'autre de se dépasser, donc de sortir de ce qu'il aura identifié à un moment déterminé. Emancipare vuol dire permettere all'altro di uscire da ciò in cui è stato bloccato, interpretato in un momento particolare della sua vita. Et donc, nous autres enseignants, on a à la fois besoin d'identifier des difficultés, de classer nos élèves pour pouvoir remédier à leurs problèmes, mais nous avons aussi besoin d'être vigilants sur le fait de ne jamais les identifier à l'étiquette qu'on a mise sur eux, de ne jamais les essentialiser, parce que toute essentialisation est le contraire de l'émancipation. Allora, noi siamo portati, condotti a classificare, ma nello stesso tempo dobbiamo essere molto vigilanti nel non cedere all'essenzializzazione, a non fare in modo che questa classificazione blocchi il ragazzo e gli impedisca quindi di crescere. Éduquer à la liberté, c'est dire à un enfant, oui, tu as ce problème, mais tu n'es pas ce problème. Tu es quelqu'un qui peut dépasser ton problème. Educare alla libertà significa dire a un ragazzo: tu hai questo problema, ma tu non sei questo problema, tu lo puoi superare tranquillamente. Et moi, je vais l'accompagner dans ce dépassement. E io vado a accompagnarlo in questo suo superamento. Et donc, une éducation émancipatrice est une éducation qui se méfie de toutes les formes d'identification, de classification et d'évaluation même. L'emancipazione, l'educazione all'emancipazione è quella che si diffida di ogni forma di classificazione e anche di valutazione. La question de l'évaluation est très profondément liée à la question de l'éducation à la liberté. La questione della valutazione è profondamente legata alla questione dell'educazione alla libertà. Si l'évaluation consiste à enfermer quelqu'un dans une note, dans une caractéristique à l'intérieur d'un état ou d'une classification, alors l'évaluation, c'est le contraire de l'éducation à la liberté. Allora, se la valutazione si chiude in un voto, in un giudizio, in una forma di classificazione, allora la valutazione è il contrario dell'educazione alla libertà. Une évaluation qui éduque à la liberté est une évaluation qui va dire au sujet, voilà ce que tu as produit, voilà ce que ça vaut, mais voilà surtout ce que tu peux faire pour progresser. Un'educazione alla libertà vuol dire al ragazzo: ecco che cosa hai fatto, ma ecco che cosa potrai fare per progredire e per migliorare. Une éducation à la liberté doit exclure toute évaluation chosifiante au profit d'une évaluation dynamique. Ogni educazione alla libertà non deve essere reificante, ma deve essere dinamica. Et donc, elle engage le sujet dans une modalité de perfectionnement de soi, de dépassement permanent de soi. Impegna il soggetto in un superamento permanente di se stesso. Et donc, cette éducation doit permettre au sujet d'intérioriser l'exigence qui lui permettra de progresser. Deve permettere al soggetto di interiorizzare il fatto di essere esigenti e quindi permettergli di progredire. Alors, nous allons peut-être rentrer dans des éléments un peu plus concrets. Comment nous pouvons accompagner nos élèves dans ce dépassement qui leur permet de s'assumer, mais de progresser en permanence vers toujours plus de liberté? Allora, come noi possiamo accompagnare il soggetto verso questo superamento che gli permette di andare sempre di più verso la sua libertà? Alors, on pourrait rappeler ici ce que nous disent les sciences cognitives et les neurosciences
de l'importance de l'inhibition. Si potrebbe dire qualche cosa di ciò che ci dicono le neuroscienze a proposito dell'inibizione. L'inhibition, c'est-à-dire la capacité qu'acquiert un sujet progressivement à inhiber ses réactions immédiates pour passer du réflexe à la réflexivité. L'inibizione vuol dire la capacità del soggetto di resistere alle sue pulsioni immediate per passare dal riflesso alla riflessività. On sait que l'inhibition est au cœur de la formation à la liberté parce que c'est elle qui permet de surseoir à l'immédiateté pour pouvoir entrer dans un processus de recherche, d'élaboration, dans un processus de confrontation avec les autres, dans un processus où on va délibérer sur ses choix futurs. Allora, l'inibizione è quella che permette l'attesa, la dilazione della pulsione e solo questa attesa è quella che poi permette al soggetto di riflettere sulle sue scelte future. Il faudrait, pour illustrer cela, évoquer l'apport d'un pédagogue que je considère comme très important, qui est Janusz Korczak. Possiamo fare riferimento a questo proposito a un educatore che io conosco bene, che è Janusz Korczak. Korczak est quelqu'un qui a eu à travailler avec des enfants extrêmement violents, des enfants qui étaient en permanence dans le passage à l'acte. E lui lavorava con dei ragazzi che erano molto violenti e che erano, continuamente passavano all'azione violenta, ecco, non la subivano. Et au-delà même de l'action violente, le passage à l'acte, c'est l'incapacité d'entrer dans la réflexion et sì. l'action permanente non réfléchie. Il passaggio all'atto è l'incapacità della riflessione e l'essere dominati dall'azione non riflettuta abbastanza. Ecco. Et ce que propose Korczak, c'est de créer des dispositifs pédagogiques, non pas qui interdisent le passage à l'acte, parce que si on interdit le passage à l'acte, on déclenchera des troubles psychiques ou on déclenchera un phénomène de fuite, mais qui sursoit au passage à l'acte. Allora, la sua soluzione è quella di introdurre dei dispositivi che non impediscano il passaggio all'atto, perché se lo reprimi è ancora peggio, ma dei dispositivi che favoriscano l'attesa nel passaggio all'atto, la dilazione nel tempo del passaggio all'atto. Alors, bien sûr, ce passage à l'acte renvoie au passage à la violence, comme ça a été dit tout à l'heure, mais c'est aussi un passage à l'acte intellectuel. C'est le passage à l'acte qui consiste à répondre sans réfléchir, par exemple. Il passaggio all'atto vuol dire sostanzialmente, muoversi senza riflettere, ecco, senza passare attraverso la riflessione. Alors, travailler sur le sursis, c'est travailler sur des dispositifs pédagogiques. Lavorare sull'attesa e sulla dilazione vuol dire lavorare sui dispositivi pedagogici necessari. Des dispositifs comme le conseil dans la pédagogie freinée, par exemple. Come il consiglio nella pedagogia Freinet. Des dispositifs comme le passage à l'écrit, comme la réflexion sur l'empathie. Dei dispositivi come il passaggio alla scrittura, come la riflessione sull'empatia. On sait aujourd'hui à quel point il est important que les enfants accèdent à l'empathie qui leur permet de percevoir l'autre comme eux-mêmes et non pas comme un objet sur lequel ils peuvent se défouler. È importante che i ragazzi imparino a praticare l'empatia nel senso di individuare, di comprendere l'altro come un altro se stesso. Et la philosophe américaine Martha Nussbaum explique que, à cet égard, la fréquentation de la littérature et des arts est fondamentale pour former les enfants à l'empathie et donc à la liberté. E la filosofa americana Martha Nussbaum ci ricorda quanto sia importante la letteratura e l'arte per formare i ragazzi all'empatia nei confronti dell'altro e quindi alla libertà.
Un autre élément sur lequel les chercheurs, y compris en didactique, insistent dans la formation à la liberté, c'est la conscience de l'historicité de ce qui se passe dans l'histoire, de ce qui se passe autour de l'enfant et de l'historicité des savoirs. Allora, un altro punto importante che viene spesso sottolineato è ciò che accade nella storicità della vita del ragazzo, ma anche nella storicità dei saperi della scuola. Pourquoi l'historicité est importante? C'est parce qu'elle contribue à faire comprendre que les savoirs, mais aussi les décisions des hommes, n'étaient que des décisions parmi d'autres, que d'autres décisions auraient été possibles. Et à cet égard, c'est une formation fondatrice à la liberté. Ecco, una decisione fondativa della libertà comprendere che c'è una storicità dei saperi e che avrebbero potuto essere svolti e sviluppati in un altro modo. E questa storicità favorisce, la consapevolezza di questa storicità favorisce l'educazione alla libertà. Oui, comprendre que l'histoire est faite par la liberté des hommes et non pas par la fatalité. Comprendre que les hommes ont fait des choix, mais qu'ils auraient pu faire d'autres choix. Comprendere che la storia è determinata dalle scelte dell'uomo e non dalle fatalità, e che la storia avrebbe potuto andare diversamente se fossero state fatte altre scelte. Alors, de la même manière, on travaille aujourd'hui beaucoup sur l'importance de la compréhension et de la démonstration dans la formation à la liberté. Un altro punto è l'importanza della comprensione e della dimostrazione nella formazione della libertà. Cela peut se manifester en particulier dans le cadre de l'organisation du débat. Questo si può manifestare soprattutto nell'organizzazione del dibattito. À condition que le débat ne soit pas simplement une conversation improvisée entre élèves. Ecco, purché il dibattito non sia una conversazione improvvisata tra i ragazzi. Il faut que le débat soit lui-même préparé, que le sujet ait été donné à l'avance, que les gens aient eu le temps d'y réfléchir, qu'il soit animé d'une manière rigoureuse et qu'il soit une occasion de repérer les choix qui se présentent à nous. E il dibattito deve essere preparato, ci deve essere un argomento, deve essere regolato e deve essere un'occasione per analizzare i temi che sono presentati, che ci troviamo di fronte e da discutere. Il faudrait avoir le temps de développer cela, mais il est évident que ce qui permet aussi de former nos élèves à la liberté, c'est les aider à distinguer ce qui relève du savoir et ce qui relève du croire. Ce qui ne veut pas dire qu'on délégitime ou qu'on dévalorise le croire, ce qui veut dire simplement qu'on les aide à distinguer qu'il y a des choses qui relèvent du savoir et d'autres choses qui relèvent du croire. Ecco, l'educazione alla libertà vuol dire anche abituare i ragazzi a distinguere tra il sapere e il credere, il che non vuol dire che il credere non sia importante. È importante che sappiano però distinguere tra ciò che vuol dire sapere e ciò che vuol dire credere. L'élève a le droit de croire, mais il ne peut pas confondre ce qu'il croit avec ce qu'il sait. Allora, et le débat entre humains et l'évolution de chacun vers la liberté passe par la distinction permanente et intériorisée de chacun tout au long de sa vie entre ce qu'il croit et ce qu'il sait. Allora, il ragazzo ha il diritto di credere, ma l'importante è che sappia distinguere tra credere e sapere, perché tutto ciò che è importante nella vita e nella vita collettiva è che le persone sappiano distinguere tra ciò che sanno e ciò che credono. Et cela nous amène à travailler avec nos élèves sur le statut des discours. E ciò ci guida a condurre il nostro lavoro con gli allievi sullo statuto dei discorsi. Et le statut des discours, ça veut dire qu'on ne va pas discréditer ou délégitimer certains discours, mais on va dire tel discours, il relève
de la croyance, tel discours relève de la poésie, tel discours relève de la science, tel discours a sa place dans la famille, tel discours a sa place dans l'école. Repérer le statut des différents discours est évidemment absolument essentiel pour accéder à la liberté. Individuare, allora, l'importante non è discreditare i discorsi, ma imparare a distinguere i diversi discorsi. C'è il discorso della poesia, c'è il discorso della scienza, c'è il discorso della letteratura. Imparare a distinguere questi discorsi è assolutamente essenziale. On pourrait donner comme illustration de cela la manière dont aux États-Unis nos collègues ont travaillé sur la compatibilité entre le discours biblique et Darwin. Comment la Genèse telle que la Bible la décrit est compatible avec la description de Darwin. Oui, c'est compatible à condition de dire quel est le statut de chacun de ces deux discours. Ils n'ont pas le même statut, ils ne relèvent pas du même registre épistémologique et de vérité. Allora, se facciamo riferimento al dibattito negli Stati Uniti tra il discorso biblico e il discorso di Darwin, allora si tratta di due discorsi entrambi possibili, ma l'importante è che questi discorsi si sia consapevoli che appartengono a due registri diversi. Alors, voilà quelques éléments, mais tous ces éléments nous amènent à une question qui est une question que Platon lui-même pose au début de son ouvrage majeur, La République, qui est que malgré tous les efforts que l'on peut faire, il arrive qu'on ne puisse pas faire entendre raison à quelqu'un parce qu'il n'est pas dans la raison, parce qu'il est dans la violence et qu'on ne sait pas comment le faire basculer de la violence dans la raison, on ne sait pas comment le faire basculer de la pulsion dans la pensée, du réflexe dans la réflexivité. Allora, questo ci porta ad una questione che era già stata affrontata da Platone nella Repubblica, e cioè a questa domanda impossibile: come fare ragionare colui che non ha scelto la ragione, ciò che preferisce la pulsione e non andare verso la riflessività? Come affrontare questo problema? Quand quelqu'un est dans la violence, on ne peut pas le convaincre par la raison. Quando qualcuno è nella violenza non lo si può convincere con la ragione. Mais on ne peut pas non plus l'exclure définitivement en disant qu'il est dans la violence et que je ne vais lui répondre que par la violence. Ma non lo si può neanche escludere con la scusa che dato che lui è nella violenza non raggiungerà mai la capacità della ragione. Et donc, est-ce que je peux emprunter ses armes, c'est-à-dire utiliser sa violence pour utiliser de la violence pour combattre sa violence? Est-ce que face à celui qui n'écoute pas, qui ne veut pas, qui ne comprend pas, je dois choisir la force et rentrer dans son jeu en quelque sorte en utilisant les mêmes armes que lui? Mi trovo di fronte perciò alla scelta di volere far proprie le armi dell'avversario perché altrimenti non ho altra scelta e quindi essere così destinato al fallimento? Et c'est par rapport à cela qu'il y a une voie, un chemin, qui est un chemin compliqué pour faire émerger la liberté, mais qui est le chemin fragile de la pédagogie. Ma qui allora ci avviamo ad un cammino, ad una via complicata e fragile che è quella della pedagogia. Ce chemin, c'est celui de la reconnaissance inconditionnelle de l'humain dans l'autre, de l'humain fragile et digne. Questo via è quella del riconoscimento incondizionato dell'essere umano, del suo essere fragile e della sua dignità. C'est la reconnaissance, l'obligation morale même de reconnaître l'autre et qui invite l'autre à me reconnaître lui aussi comme un humain. È l'obbligo morale di riconoscere l'altro e che invita anche l'altro a riconoscere me come essere umano. Et c'est l'inventivité pédagogique, bien sûr, pour essayer en permanence de convaincre sans vaincre, c'est-à-dire de
d'aider l'autre à se libérer de toutes les entraves, de l'aider à se libérer de toutes les entraves, de l'aider à s'émanciper, sans s'émanciper ou se libérer à sa place, parce que ça, je ne peux pas le faire. L'inventività dell'educatore è messa continuamente alla prova nella necessità di convincere senza sostituirsi all'altro, perché altrimenti la sua libertà non sarebbe mai raggiunta. Alors, j'ai figuré sur ce schéma tout ce que nous pouvons tenter de mettre en place pour contribuer à former nos élèves à être plus libres. Alors, comme vous le voyez, tous ces éléments-là, qui relèvent tous de dispositifs différents, eh bien, constituent une unité qui peut permettre de penser ce que c'est qu'une pédagogie de la liberté. Allora, adesso vediamo un cammino, i diversi cammini possibili per permettere all'altro di introdurre e avviarsi al cammino dell'emancipazione attraverso la libertà. Je ne peux pas imposer à l'autre d'être libre en lui disant que c'est une obligation, la liberté. Je ne peux que lui proposer de devenir libre en l'inscrivant dans des dispositifs qui sont émancipateurs pour lui. Posso solo non obbligarlo a essere libero, ma proporgli dei dispositivi attraverso i quali può emanciparsi da se stesso. Alors, quelques mots de conclusion. Vous avez pu imaginer que ce sujet est très difficile et que les perspectives que j'ai tracées peuvent vous apparaître très utopiques. Qualche parola di conclusione, anche perché le prospettive che vi ho esposto vi possono essere parse troppo utopiche. Mais la pédagogie est une utopie, non au sens des utopies horlogères, des systèmes utopiques comme dans 1984 d'Orwell ou Le meilleur des mondes d'Huxley. Ecco, la pedagogia è un'utopia non nel senso del 1984 oppure del mondo di Huxley. La pédagogie est utopie parce qu'elle se donne comme objectif de former chacun à la liberté de penser par lui-même et en même temps de s'associer pour construire du commun. Et ce que nous a montré, ce que nous montre très bien l'inventivité pédagogique d'un homme comme Célestin Freinet, c'est que penser par soi-même et construire du commun ne sont pas deux objectifs différents, c'est un même objectif que l'on poursuit à travers la coopération en classe. Allora, sì invece alle utopie come sforzi per formare tutti da una parte la libertà di pensiero con la propria testa e dall'altra la capacità di costruire il senso della vita comune, il senso del collettivo. E qui mi riferisco a Célestin Freinet, che attraverso la sua pedagogia ci ha fatto capire che le due cose, la capacità di pensare con la propria testa e quella di vivere nel collettivo, nella vita comune, di associarsi con gli altri, non sono in contrasto tra di loro, ma sono perfettamente compatibili l'uno con l'altro. Je vous remercie de votre attention et j'ai bien conscience d'avoir été extrêmement rapide sur un sujet extrêmement difficile. Vi ringrazio della vostra pazienza e sono cosciente del fatto di essere stato troppo sintetico nell'aver affrontato un tema così difficile e complesso.